Ciao a tutti Roblox giocatari e bentornatissimi in un nuovo fantastico video Ma chi è questo qua dietro? Chi è? Chi sei? Ehm, signor pollo, buonasera Ma Gio, ma sei qui, ciao Ciao, come stai? Bella pancia Benissimo, ma ti vedo super in forma comunque sia, come mai sei così felice? E beh, perché per la prima volta sono su Roblox insieme al polletto più forte di Youtube Oh mio Dio ragazzi, è venuto a trovarci Gio E oggi in questa nuova mappa vedremo se è un pro oppure un noob Se è un pro o un noob Gio Secondo te me lo devi dire tu, dai Ehm, meglio che non te lo dico perché guardarti No vabbè, allora, è la prima volta che Gio fa un parkour su Roblox E quindi dobbiamo avere pazienza Allora, voglio vedere le tue capacità di Roblox giocatore, sei pronto? Ehm, assolutamente no, sì, sono pronto Ok Gio, iniziamo subito, qua spiega, buona fortuna Sì E qui? Qui devi scegliere quale strada scegli Ma mi fai versi da dietro? Ehm, ehi, ti sto prendendo in giro perché sei tu il noob, non io Ah sì, vediamo, va bene, vediamo, ok Scegli una di queste strade, solo una è giusta, vediamo Oh, che cavolo ha, marabacicicocco, tre polletti sul comò Andiamo a destra, andiamo Oh mamma mia, si sarà da ridere ragazzi Ok Gio, quindi solo una strada è giusta Secondo me è questa qua Fantastico Bella faccia, sei morto anche tu Senti, senti Gio, ma questo va a fortuna Guarda, ma che cavolo è? Ma non è nessuna giusta Ma non è nessuna giusta, ma mi prendo in giro Ah, era questa, ma tu sei andato qui, come hai fatto a caccare? Eh sì, infatti, sono caduto Boh Boh, vabbè, ok, fantastico Non dimenticarti del checkpoint Vedi, questi cosi sono in checkpoint Gio, mi raccomando Cosa sono i checkpoint? Una frutta, una banana? Ma no, i checkpoint, ma dai Tu mi stai prendendo in giro I checkpoint sono che quando arrivi in un determinato punto ti salvi Quindi se caschi giù un'altra volta Cosa fai? Sei morto No, stai tranquillo, ritorno qua Dai Gio, facci vedere Dai, salta Stai scherzando? Salto Lo devo fare io Vabbè, salto, salto Salto, salto Due, tre Via, via Via, vive Power Ranger Grande Viva cosa? Andiamo Ok, dai Non devi saltare Questo qui per ora era molto semplice Va benissimo Allora, saliamo Ma Bella pazza Era un tronzo Guarda, l'hai capito? È un muro invisibile Ah, oh cavolo Quindi devo saltare È arrivato qui Vai, salta Uno, due Ragazzi, abbiate pazienza Perché Gio per ora non sa molto fare il parkour Vado Grande Ottimo Ok Senza sforzo qua Sì, sì, sì Ok, a te Ma cosa? Ti sei sforzato per cadere Brutto polletto Ma scusa Ehi, ma questo è il tutorial poi Ma che cavolo? Stai cadendo ancora Ok, non riesco a capire Aspetta, senza sforzo Senza sforzo Forse di qua? No Non penso proprio Sali Come cavolo si fa questo? E se io provo a non saltare Che succede? Oh Non ci credo Ragazzi è un pro È un pro Non ci credo Non ci credo Ringraziami Ringraziami Brava Che cosa? Cosa hai detto? Sei una gallina Muffita Ti faccio vedere io a sinistra Sì Io vado a destra Nel dubbio Ok Comunque con le offense Devi migliorare Una gallina Muffita nel polletto Ma cosa? Ma perché? Al centro Al centro No vabbè ragazzi Ma cos'è? È il pro della situazione Diventato Sue Grazie mille Ok Oh no Oh no Sì Quindi secondo me Non dobbiamo toccare Sti cosi Ecco Ma questo è un troll È un parkour troll Te lo dico io Guarda devi saltare Sopra questi cosi Perfetto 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 Arrivo Vai Joe Grande Bravissimo Ho paura No io torno indietro No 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 Joe per ora sei bravissimo Continua così 1 2 3 Viva bella faccia Grande Ok qui dobbiamo solo scala Ma mi prende Mi sta prendendo in giro Questo gioco Comunque Vado io Pronto Vai 3 2 1 Roblox giocatori Andiamo Wow Grande Joe Ottimo Secondo me non bisogna saltare Come prima Sai Ok Ma porca miseria Ma come si fa questo parkour È un parkour troll Joe È impossibile Ma guarda che siamo a livello 9 Oh Ci l'ho fatta Ci l'ho fatta Ci l'ho fatta Com'è fatto Mi aiuti Vai Joe Vai Joe Come faccio Mi aiuti per favore Joe ma guarda Ti fai superare da tutti Vabbè Vado eh Ci sono Bravo Bravo Ah Che cavolo Ok io gioco con lei Che è meglio mi sa Non mi abbandonare Non ti permettere Torna subito qui Oh questo è scritto Panino Potrei abbandonarti Un bel panino Da mangiare Buono Ma non è che me ne Conservi un pezzetto Ma Joe ma cosa fai Ma perché caschi così E non lo so Qui qui guardami Guardami qui Qui sopra Qui qui Ok Mi vedi Ok Non devi sal Porca miseria Non devi saltare Aspetta Riprova Vado Sono tipo delle scale Sono delle scale Delle scale Sì Vado Scale Grandissimo Ottimo lavoro Panino Panino Oh Attento attento Che cavolo Dove sei Non lo so Sono cascato Bella faccia Anch'io Aspetta Aspetta Che bisogna fare qua No Ci sono Salta Salta Ok Ottimo lavoro Bravo Ok Otto stallone Salto lungo Che cavolo vuol dire stallone Salto lungo Bravissimo Perfetto Vai col salto lungo Ottimo lavoro Comunque sia Guardami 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 Joe Sì Ti vedo Ciao Comunque sia Questo Questo parkour È difficile Perché troll È un parkour troll Ah Quindi siamo tipo Bravissimi Siamo molto bravi Ok guarda C'è scritto difficile Qua giù Vai eh Siamo i migliori Di Roblox Europa Europa Cosa stai dicendo Ok Non saltare qui Perché c'è la cacca C'è la cacca Lì sopra Non saltare Ma infatti sentivo puzza Sei stato tu Sei stato tu Ma come si fa questo cavolo Ma porca miseria Aspetta un attimo Non riesco a capire Su Ok Neanch'io Come si fa questo coso È impossibile Ma non è che dobbiamo Secondo me dobbiamo saltare Vai Ok no Sono morto Sono morto È vero Non saltare Forse qua Aspetta ma Non è che c'è qualcosa Se l'ho fatta Se l'ho fatta Ho capito Devi saltare oltre la scritta Oltre la scritta Oltre la scritta E vai e risalta indietro No no Di qua Vieni più avanti Ok No no più avanti No dall'altra parte Più avanti No più avanti Devi venire Sì ci sono Ok vai salta Salta Salto Salto 3 2 1 salta Vai No insomma Devi saltare dietro Ti ho detto E ho saltato dietro avanti Di lato Ok vieni più avanti E adesso salta all'indietro All'indietro Vai salta l'indietro Vai su Salta l'indietro Vai salto Ottimo Oh grande Mamma mia Ottimo lavoro Ottimo lavoro E qua C'è un muro Qua è difficilissimo Proprio Che cavolo è Perché c'è un muro Non lo so Non si può superare Allora Cascando di qua Nulla Così nulla Sicuramente c'è qualcosa Di invisibile Che non vediamo Gio E' vero E' vero Neanche di lato Sicuramente c'è qualcosa Bisogna solo capirlo Eh Gio Si può essere Che il tuo costume Da gallina Sicuramente Io ti banno Dalla vita di Roblox No Guarda che io sono Il nube skin Di più forte che ci sia E allora Fammi vedere Fammi vedere se ce la fai Dai Cavolo meglio che non parlavo Ok guarda qui Ti mostrerò come completare Allora tu vai avanti E vedi che se tu cammini Non puoi andare Quindi sai cosa fai? Cosa fai? Di Roblox E ci ordiniamo delle patatine È una buona È una buona idea Però Se ce la fai a farlo Diventi Cosa mi dai? Ti do la corona Che non sei più Un nube Ok Va bene Ci provo Sei più forte di Allora Chi ce la fa per prima Ha vinto Ok Vai Guarda sotto la piattaforma Oh Guarda sotto la Oh vai che non ha visto No No Dai che non ho visto Sì non ho visto Te la faccia? Non ho visto Io ho visto Cosa? Io ho capito Ho capito tutto Qui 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 Ho capito Ma non riesco a farlo Ma non ho capito nulla Ho capito Guardare sotto la piattaforma E io sto guardando Oh mio dio Non ce la faccio Dai che gioia è stupido Non ce la fa Ehi non sono stupido E che ce la devo fare Eh sì non ce la fai Non ce la fai Sotto la piattaforma Ma parca miseria Non ce la faccio Ma perché Cos'è? Ci sarà qualche blocco Qualcosa non capisco Dai ma non ce la faccio Ma perché? Guarda Mi sta facendo uscire fuori di testa Ehi Poletto Guardami subito Guardami subito No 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 Aspetta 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 Dimmi Ok allora Io ho una sfida per te Ho una sfida per te Se tu mi dici come devo completare questo livello Io ti regalo dei semi da beccare con il tuo becco la gallina Ma io non riesco a guardarti con questa faccia Ma stai un po' zitto Allora devi guardare sotto Se sposti la visuale Ci sono delle piattaforme Vedi? No No Ma come no? Guarda sotto di te Proprio sotto di te Eh sto guardando sotto Vedo la luna Non c'è niente Ma no ma devi guardare da sotto Dai piedi Vendo la testa Mamma mia Ci sono E adesso che dobbiamo fare Ma porca miseria non ce la faccio Ma perché non ce la riesco Dai Non ce la faccio È impossibile Questo livello è il più difficile al mondo proprio Allora si potrebbe saltare la fase 29 Robux Ma tu sei fuori di testa Roblox Eh no È troppo È troppo Completiamolo Anche lei guarda Non ce la Come ha fatto? Cosa? L'ha superato L'ha superato Oh cacchio Ma mi sa che siamo un po' stazzino Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Torna qui Oh mio dio ce l'ha fatta Sono il pollo più forte di Roblox Ezzo è una cacchina Sì è una cacchina Ehi non prendermi in giro Non sono una cacchina Allora allora ti spiego come fare Allora Dimmi Allora devi saltare Ok sei lì Devi saltare alla tua destra Come se si fosse Alla mia destra Un muro invisibile Fai una Un muro invisibile Una curva U Una curva U Ok Grande Ottimo Ok dall'altro lato curva U Dall'altro lato curva U No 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 Dall'altro lato Ok Dalla tua sinistra Alla tua sinistra Grande Siamo dei pro Fatto sta che io ho vinto Allora Va bene In questo Ma che cavolo scrive ste cose Ma in questo Gnon Che è E' quello che sembra Non è quello che sembra su Ho capito Mamma mia Mamma mia Quanto ne so Quanto ne so Quanto ne so Ma Quanto ne so Perché sono morto Quanto ne so Perché non sai farlo Non sai farlo Non sai farlo E' vero Allora Allora aspetta Non tutto quello Che c'è Com'era Non tutto quello Che si vede Sembra No com'era Non tutto In questo Non tutti c'è Quello che sembra Devi saltare Lì guarda Te lo dice anche lei Vedi Sì ma non ho capito Cosa sta facendo Dove non ci sono i blocchi Devi saltare Eh ma io salto Dove non ci sono i blocchi Però cado lo stesso Vedi Vedi Eh ma perché se tocchi i blocchi Muori Se tocchi i blocchi Muori Oh cacchio Allora salto Non devi più essere un noob Dai Va bene Sì ma guarda che Cosa mi dai Ti do Una chitarra elettrica Ma cosa me ne faccio Di una chitarra elettrica Stai zitto Vai Vai No Ok Dannezza il mento Che vuol dire Dannezza il mento Gli devi dare un pugno in faccia Dannezza il mento Ma che cavolo c'entra il mento Ce l'ha fatta quella Come cavolo ha fatto Oh ce l'ho fatta Joe Ciao io vado avanti No ma ti prego Paga No basta basta Chi arriva prima a 20 Chi arriva prima a 20 Ha vinto Joe Ok ciao Bella bacia Ma cosa ciao Ciao abbandonami qui Guarda che Guarda che se shoppi Puoi andare avanti Non voglio Se shoppi tu per me Vado avanti No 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 Ok io sono fermo qui Potresti riuscirci È impossibile Ma tu sei ancora fermo lì Ma non è possibile Ok ci sono Hai mangiato troppi panini Joe te lo dico io Sì non ci entro Sono troppo grosso Come cavolo si fa questo Oh mio dio Sono tornati indietro Questo Oh mio dio Joe mi sta rimontando Non è possibile Eccomi Sì Non si posso credere Qui dietro Ma che cavolo è Ma che è Allora che c'è scritto qua Rabbia Rabbia Ho visto guarda Ce lo spiega lei Grande ci sono dei blocchi invisibili Joe guarda che roba Sono caduto di nuovo Sono a livello di sotto Dai che ti batto Dai che ti batto Dai che ti batto Questo è facile Sì sì bella faccia Sì che sei grande Sì che sei grande Sì che sei grande Sì che sei grande Ciao Joe ci vediamo Ci vediamo Ciao bella faccia Ciao Mannaggia a te Abbandonami Ma cosa Ma no è una sfida È una gara Ma che cavolo Vero Vero Ma guarda Ma sei qui con me Cosa ti lamenti scusa Eh sì ho capito Ma tu sei molto più forte Le completi prima di me Non è vero È la prima volta Che gioco a Roblox Ok non mi fido È la prima volta Non mi fido Dai dai L'ultimo Come cavolo si fa sto cosa Non ce la faccio Su Ma come cavolo si fa Ti do un consiglio Prova a cambiare skin Che magari ne metti una più bella Oh mio dio Sto fluttuando Sìììì Joe guarda dove sono Dove sei? Non ti vedo C'è un pallo E non mi vedi perché sono avanti Ok l'ultimo livello Allo Squid Game Ponte di vetro Sinistra Bello Sinistra No Oh Joe Chi ce la fa per primo qui? E che cavolo Ha vinto il video di oggi Sinistra Destra Va bene vai Destra Sinistra Oh cavolazzo Questo è difficile Eh ce la Ce la farai lo stesso Sei la gallina Più forte dell'universo Oh no Destra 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 Oh cavolo Joe Guarda dove sono Joe Dove sei? Oh Sinistra Ce l'hai fatta? No quasi Meno male Tu sei qua dietro cavolo Guarda che io ti raggiungo Allora ti dico solo una cosa Per superare questo L'ultimo Devi passarci in mezzo E ti ho dato un super aiuto Va bene va bene Ma sai che me ne faccio del tuo super aiuto Ma cosa hai mangiato amaro oggi? Mamma Dovevo ridere Dovevo ridere Sì Joe ti vede un po' in difficoltà eh No Ma sai qual è la verità? Che io ho una skin gigantissima giganterrima e non riesce Beh tutto è scusa Joe Sono a livello 20 No Ce l'hai fatta Ce l'hai fatta E quindi Joe dovrà pagarmi 10.000 robux Sì 10.000 Ciao Io devo andare con mia mamma Ci vediamo Ehi ehi Vabbè Ragazzi se il video vi è piaciuto lasciate un mi piace Che dire Ci vediamo al prossimo Ciao Ciao